fuori che dopo le cose nessuno me le fa guardate ragazzi mia madre è ancora in spiaggia dopo che faccio il letto dove vai di bello in spiaggia? certo perchè lei c'è la momoko lì che cavolo si chiama c'è la ducatrice privata 800 euro al mese io sono momoko e siccome al 119 io devo stare fuori di casa ma non è che la ducatrice fai i vestieri ha volato noi fanno i braccialetti mi chiamo Moko buttano vicino i quadri, li spaccano buttano vicino gli elastici ragazzi no? è una pavola stupida vero ragazzi? lasciate dei commenti ai ragazzi vi prego un anno fa diceva ah si la recuperiamo io sono brava adesso il comunale chi? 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 e vuoi il nome e il cognome? mi portavo in piscina prima adesso non ti portavi nemmeno in piscina perchè è V ENA mi ha già dato il permesso si quella l'ha trovato i moduli quella la figurati si sta ancora informando per i moduli con calma eh con calma si informa guarda lì il mio gatto si chiama Gomez però no mish no mandare nelle le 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 gusi li uomini gliele mando una di riconosco ma si è informa allora arriverò questo questo modulo mi potrebbe fare un modulo non lo so a centinaia ne la bastava mandare nelle le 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 they mandavano i modulo Non ridere Camilla, poi alla fine piangerai. Mi chiamo Momoko.1. Niente, Momoko, alla fine piangerai. Scendi Gomez. Scendi. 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 Mi chiamo Momoko. Se vuoi ti metti qua, se vuoi. Non solo il coso bianco, se vuoi ti metti qua. Va bene? E la mano sottolinea, mio povero Gomez. Il povero Miso. In che spiaggia devi andare? A saltire avanti? A pianetti? Perché lo segnalo in spiaggia bianca. Dove devi andare? A Napoli? Vedo che sei già in prova spiaggia. Guardate, ragazzi. Vedo che sei già in prova. Lasciate i commenti. Ciao.